Inquinare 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 Drogheria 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 Rotaia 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 Esaminare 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 A voce alta A voce alta A voce alta A voce alta Ago Ago Terra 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 Pero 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 Eccitato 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 真的 Inquinere Inquinare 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 A voce alta A voce alta Ago Ago Terra Terra Però Però Eccitato Eccitato Coperchio Coperchio Nemico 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 Pisello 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 Massiccio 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 Consigliare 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 Dietro A Dietro A Dietro A Dietro A Risperimento Esperienza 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 marzo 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 ancora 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 mancanza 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 insetto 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 nemico nemico pisello pisello massiccio massiccio consigliare consigliare dietro a dietro a esperienza esperienza marzo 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 ancora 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 mancanza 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 insetto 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 allarme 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 pillola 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 stampa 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 militare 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 difendere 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 Generale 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 Ansioso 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 Aderire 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 Elattrico Elettrico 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 Allarme Allarme Pillola Pillola Stampa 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 Militare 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 Difendere Difendere Toll' Generale Generale di Generale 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 Ia Anzioso ansioso aderire aderire elettrico elettrico contanti contanti piegare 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 sbaglio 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 gusto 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 discussione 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 mezzi di trasporto mezzi di trasporto mezzi di trasporto contrasto contrasto grano sembrare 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 diserto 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 avere successo avere successo avere successo avere successo piegare piegare sbaglio sbaglio gusto gusto discussione discussione mezzi di trasporto mezzi di trasporto contrasto contrasto grano grano sembrare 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 diserto diserto fuel subtels avere successo avere successo antico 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 Tartaruga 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 Opportunità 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 Congelare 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 Rivale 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 Eccellente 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 Umano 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 Gioventù Gioventù Principale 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 Antico Antico Tartaruga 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 congelare rivale eccellente umano gioventù creare principale principale soldato soldato rilassare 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 buco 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 pratica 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 tacco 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 promettere umore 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 permesso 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 ambiente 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 esercizio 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 soldato soldato rilassare rilassare buco buco pratica pratica tacco promettere promettere umore umore permesso permesso ambiente ambiente esercizio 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 si vergogna si vergogna si vergogna si vergogna invidia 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 amicizia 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 capace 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 silenzio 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 guadagnare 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 Impiegato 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 Pubblico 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 Foresta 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 Personaggio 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 Si vergogna Si vergogna Invidia Invidia Amicizia Amicizia Capace Capace Silenzio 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 Guadagnare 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 Impiegato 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 Pubblico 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 Foresta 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 Personaggio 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 Male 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 Picchino Ricordare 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 Bersaglio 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 Comunità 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 Capitolo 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 Estensione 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 Tariffa Sociale Pazzo Male Ricordare Ricordare Versaglio Versaglio Comunità Comunità Capitolo Capitolo Estensione Estensione Stupido Stupido Tariffa Sociale Sociale Parte Inferiore Parte Inferiore Fondo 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 Ogni volta Ogni volta Muscolo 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 Piangere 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 Bollire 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 Continua. Baia. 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 Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Tecnologia. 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 Parte inferiore. Parte inferiore. Fondo. Fondo. Ogni volta. Ogni volta. Muscolo. Muscolo. Piangere. Piangere. Bollire. Bollire. Continua. Continua. Baia. Baia. Due volte. Due volte. Tecnologia. Tecnologia. Paziente. La pare. Dece. Paziente. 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 poesia battere battere crescere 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 stipendio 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 nozze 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 simile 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 preferire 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 spezzatura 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 capo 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 paziente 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 poesia poesia battere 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 crescere stipendio nozze simile preferire spezzatura spezzatura capo capo punire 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 tempesta tempesta condurre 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 scambio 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 ricevere coraggio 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 metallo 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 gara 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 abitudine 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 anche scambio e anche si anche si anche si anche se Punire Punire Tempesta Tempesta Condurre Condurre Scambio Scambio Ricevere Ricevere Coraggio Coraggio Metallo Metallo Gara Gara Abitudine Abitudine Anche se Anche se Distruggere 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 assistere variare variare giusto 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 segretario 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 maniglia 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 concine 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 dedicare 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 coda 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 angelo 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 distruggere distruggere assistere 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 variare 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 attraverso giusto giusto segretario segretario maniglia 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 confine confine dedicare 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 loro coda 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 angelo coda coda Applicare Appartenere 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 Sordro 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 Sordo Regalo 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 Accento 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 Unione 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 Abbaiare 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 Forza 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 Spazio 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 Applicare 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 Appartenere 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 Sordo sordo regalo regalo accento accento unione unione abbaiare abbaiare forza forza eseguire eseguire spazio spazio guida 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 importare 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 respiro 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 scoprire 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 nominare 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 impiegare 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 PERSONALE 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 FORNIRE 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 SALUTARE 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 GOLA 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 GUIDA GUIDA IMPORTARE IMPORTARE RESPIRO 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 SCOPRIRE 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 NOMINARE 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 IMPIEGARE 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 PERSONALE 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 FORNARE FORNIRE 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 SALUTARE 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 GOLA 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 SCIOPERO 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 SCHIOPERO PRESTAIRE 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 AQUILA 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 Alluvione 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 Falso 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 Lunghezza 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 Suolo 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 Esatto Esatto Moneta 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 Grande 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 Ciopero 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 Prestare Prestare Aquila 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 Alluvione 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 Falso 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 Lunghezza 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 Moneta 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 Communicare Comunicare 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 Desiderio Desiderio Movimento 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 Energia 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 Relazione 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 Superiore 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 Modello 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 Memoria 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 Rispondere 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 ANIMA ANIMA COMUNICARE COMUNICARE DESIDERIO DESIDERIO MOVIMENTO MOVIMENTO ENERGIA ENERGIA RELAZIONE RELAZIONE SUPERIORE SUPERIORE MODELLO MODELLO MEMORIA MEMORIA RISPONDERE RISPONDERE SVEGLIO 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 SINGOLO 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 montagna impaurito recinto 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 saggezza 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 tuono antenato servire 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 solito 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 sveglio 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 singolo montagna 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 impaurito impaurito recinto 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 saggezza saggezza tuono tim light non essere ma antenato servire servire solito solito crimine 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 fragola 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 trasmissione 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 solto sciolto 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 colpa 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 copia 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 lavello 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 valore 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 dimostrare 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 crimine crimine fragola fragola trasmissione vicino di casa sciolto sciolto colpa colpa copia copia lavello lavello valore valore dimostrare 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 esprimere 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 Rimuovere. Indovina. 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 Gentile. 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 Raggiungere. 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 Diffusione. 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 ingoiare parente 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 dritto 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 importa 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 esprimere esprimere rimuovere rimuovere indovina indovina gentile gentile raggiungere raggiungere diffusione diffusione ingoiare ingoiare parente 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 dritto dritto import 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 altro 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 farfalla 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 diplomato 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 liscio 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 tribunale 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 La zona La zona La zona La zona Dipendere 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 Altro Altro Farfalla Farfalla Diplomato Diplomato Liscio Liscio Tribunale Tribunale Ramo Ramo Riga Riga Fretta Fretta La zona La zona Dipendere Dipendere Immaginare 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 Disastro Esempio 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 Cervello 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 Ladro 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 Periodo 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 DOLORANTE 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 BATTAGLA PERFECIONARE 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 CARITÄ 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 INMAGINARE Immaginare Disastro Disastro Esempio Esempio Cervello Cervello Ladro Periodo Dolorante Battaglia Perfezionare Perfezionare Carità Carità Forma Forma Disco Disco Termine Termine Confortevole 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 Centrale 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 Perfezionare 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 Annunciare. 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 Cellula. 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 Forma. Forma. Disco. Disco. Termine. Termine. Confortevole. Confortevole. Centrale. Centrale. Evento. Evento. Perdita. Perdita. Trattare. Trattare. Annunciare. Annunciare. Cellula. Cellula. Competere. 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 addormentato fumo fumo punto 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 assumere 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 mobilia mobilia equilibrio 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 tosse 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 ferro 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 progetto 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 competere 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 addormentato addormentato fumo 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 ferro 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 progetto progetto prestito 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 ferro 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 grammatica grammatica importante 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 soffitto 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 particolarmente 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 spaventare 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 Piuttosto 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 Aquilone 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 Nessuno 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 Prestito Prestito Sala Sala Grammatica Grammatica Importante Importante Soffitto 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 Particolarmente Particolarmente Spaventare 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 Aquilone Nessuno Nessuno Chiaro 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 Opinione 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 Violento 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 Mistero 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 Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Calore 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 Messaggio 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 Onore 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 Aereo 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 Chiaro Chiaro Opinione Opinione Violento Violento Mistero Mistero Cartone animato Cartone animato Calore Calore Messaggio Messaggio Rivista Rivista Onore Onore Aereo Aereo Far cadere Far cadere Far cadere Far cadere Migliore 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 Favore favore foglio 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 speciale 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 bruciare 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 perdonare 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 itinerario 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 stanco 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 concentrarsi concentrarsi far cadere far cadere migliore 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 favore favore foglio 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 speciale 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 bruciare bruciare figliare perdonare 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 itinerario itinerario stanco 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 concentrarsi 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 natura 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 Salire. Perciò. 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 Vigore. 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 Perdere. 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 Voce. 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 Cuscino. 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 Pentola. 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 Bagnato. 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 Tra. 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 Natura. Natura. Salire. Salire. Perciò. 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 Vigore. Vigore. Perdere. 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 Voce. Voce. Cuscino. Cuscino. Pentola. Pentola. Bagnato. Bagnato. Tra. Tra. Rango. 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 Esistere. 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 e seppellire e seppellire o o o o manica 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 tema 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 ordinare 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 introdurre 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 solido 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 sussurro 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 rango rango esistere esistere seppellire seppellire o o manica manica tema tema ordinare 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 introdurre introdurre solido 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 sussurro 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 grido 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 sussurro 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 a indice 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 utile contatto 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 la sconfitta la sconfitta la sconfitta la sconfitta la sconfitta attraverso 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 abilità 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 grido Grido Folla Folla Fatto Fatto Società Società Indice Indice Utile Utile Contatto Contatto La sconfitta La sconfitta Attraverso Attraverso Abilità Abilità Ritardo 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 Quantità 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 Stomaco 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 Medico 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 Nazione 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 Consistere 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 Accedere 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 Lode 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 Gomito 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 Pericolo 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 Ritardo Ritardo Quantità Quantità Stomaco Stomaco Medico Medico Nazione Nazione Consistere Consistere Accedere Accedere Lode Lode Gomito Gomito Pericolo Pericolo Seguire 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 Segreto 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 Vivo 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 Scavare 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 Crudele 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 Guardia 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 Infatti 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 Modulo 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 Cliente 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 Sebbene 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 Seguire Seguire Segreto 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 Vivo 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 Scavare Scavare Crudele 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 Modulo, cliente, sebbene, sebbene, filo, filo, filo. Filo, rapido, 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 rapido. Scomparire. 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 Riva. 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 Annulla. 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 Altrove. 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 Negare. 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 Enorme. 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 Inoltrare. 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 Unite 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 Filo Filo Rapido Rapido Scomparire Scomparire Riva Riva Annulla Annulla Altrove Altrove Negare Negare Enorme Enorme Inoltrare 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 Mite Mite Nebbia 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 Errore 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 Rifiuto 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 Strumento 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 Danno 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 A Commer Ü Commercio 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 Nebbia Nebbia Errore Errore Rifiuto Rifiuto Maschio Strumento Strumento Dividere Dividere Danno Danno Ombra Ombra Commercio Commercio Flusso Flusso Onesto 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 Orgoglioso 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 Sorpresa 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 Sposare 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 Far sapere Prezzo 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 Durante Gettare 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 Inventare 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 Regione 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 Onesto Onesto Orgoglioso Orgoglioso Sorpresa Sorpresa Sposare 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 Far sapere Far sapere Far sapere gettare inventare regione fornitura gioielli gioielli torre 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 traccia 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 forse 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 combattimento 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 cenno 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 conversazione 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 tradizione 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 Inferno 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 Fornitura Fornitura Gioielli Torre Traccia Forse Forse Combattimento Combattimento Cenno Cenno Conversazione Tradizione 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 Inferno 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 Vaso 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 Dovere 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 Polvere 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 Condanna Condanna Frase Condanna Frase Condanna Condanna Frase Struttura Squalo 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 La libertà La libertà La libertà La libertà Sollevamento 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 Giro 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 Disposto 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 Vaso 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 Dovere Dovere Polvere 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 Condanna Frase Condanna Frase Struttura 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 Squalo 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 La libertà La libertà La libertà Sollevamento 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 Giro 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 Disposto Scopo Disposto Scopo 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 Lavanderia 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 Nota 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 Doccia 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 Capacità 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 accanto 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 serratura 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 selezionare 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 generazione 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 altamente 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 scopo scopo lavanderia lavanderia nota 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 doccia doccia capacità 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 accanto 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 di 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 Serratura. Selezionare. Selezionare. Generazione. Generazione. Altamente. Altamente. Maniera. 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 Ragionare. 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 Cieco. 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 Vero? Cieco. Vero? Cieco. Cieco. ufficiale penne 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 avventura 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 benedire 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 diminuire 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 clima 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 maniera maniera ragionare ragionare cieco cieco vero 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 ufficiale ufficiale l'acqua l'acqua DIMINUIRE CLIMA CLIMA NIDO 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 UNIVERSITÀ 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 CONFUSO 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 FANGO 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 CARBONE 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 CONVENIENTE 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 Amo più. Amo più. Amo più. Strofinare. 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 Contenere. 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 Figura. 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 Nido. Nido. Università. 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 Confuso. Confuso. Fango. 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 Carbone. Conveniente. Conveniente. Amo più. Amo più. Amo più. Strofinare. Strofinare. Contenere. Contenere. Figura. Figura. Bufina. Nipote. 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 Pezzo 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 Ospite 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 Timido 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 Senso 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 Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Da qualche parte Barbiere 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 Portafoglio Proprietà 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 Libertà Libertà Nipote Nipote Pezzo Pezzo Ospite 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 Timido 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 Senso Senso Da qualche parte Da qualche parte Barbiere Barbiere Portafoglio Portafoglio Proprietà Proprietà Libertà Libertà Ricchezza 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 Insistere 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 Linguaggio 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 Valle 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 Morbido Produrre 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 Fallire Failire Fallire Fallire Secondo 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 Grave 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 Trimestre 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 Ricchezza Ricchezza Insistere Insistere Linguaggio Linguaggio Valle Valle Morbido Morbido Produrre Produrre Fallire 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 Secondo Secondo Grave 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 Marca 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 Pace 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 Debito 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 Risultato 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 Santo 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 Operare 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 Medicina Medicina Compito Contro Nessuna Marca Pace Debito Risultato Risultato Santo Operare Medicina Medicina Compito Compito Contro Contro Obiettivo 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 Guaio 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 Premio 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 Giulio Giudice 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 campione campione vista trigione trane tranne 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 scivolare scivolare immagine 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 obiettivo obiettivo guai guai premio premio giudice giudice campione campione vista vista trigione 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 tranne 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 chiacchierare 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 desideroso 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 acciaio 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 Aala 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 Totale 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 Pietà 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 Allievo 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 Terribile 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 Aumentare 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 Chiacchierare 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 Desideroso Desideroso Acciaio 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 Aala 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 Totale Totale Aumentare Piedare Ciacchierare Appena Chiacchierare Chiacchierare Piedare aumentare vantaggio vantaggio proteggere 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 minore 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 vuota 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 avere intenzione avere intenzione avere intenzione avere intenzione legge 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 candela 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 grado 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 stando uniforme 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 locanda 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 Complicato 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 Proteggere Proteggere Minore Minore Vuota Vuota Avere intenzione Avere intenzione Legge Legge Candela Candela Grado Grado Uniforme Uniforme Locanda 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 Complicato Complicato Di base Di base Di base Di base Di base richiesta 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 selvaggio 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 pacco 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 cotone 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 pot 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 po corretta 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 radice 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo lotto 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 di base di base richiesta richiesta selvaggio selvaggio pacco pacco cotone cotone po po corretta corretta radice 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo lotto lotto modificare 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 unità Unità Probabile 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 Indipendente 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 Soffrire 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 Impressionare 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 Temperatura Orgoglio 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 Speziato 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 Cultura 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 Modificare Modificare Unità Unità Probabile Probabile Indipendente Indipendente Soffrire Soffrire Impressionare Impressionare Temperature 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 Orgoglio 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 Cultura Cultura Discutere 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 Internazionale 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 Noioso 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 Diligente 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 Polmone Masticare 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 Entro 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 Somma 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 Ridurre Vano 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 Internazionale Internazionale Noioso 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 Diligente Diligente Internazionale Polmone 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 Masticare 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 Entro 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 Somma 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 Vano Signore Signore Dispessore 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 Già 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 Caccia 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 Gomma Da Cancellare Gomma Da Cancellare Gomma Da Cancellare Sopra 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 Situazione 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 Diario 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 Logico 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 Fisico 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 Signore Signore Dispessore Dispessore Già Già Caccia Gomma Da cancellare Gomma Da cancellare Sopra Sopra Situazione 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 Diario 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 Logico Logico Fisico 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 Fembre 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 Fiducia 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 Sezione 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 passo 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 fusione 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 avanti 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 arma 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 attraversare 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 seme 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 febbre febbre fiducia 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 trucco trucco sezione corrido si seme x seme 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 pas seme spesso Passo. Fusione. Fusione. Avanti. Avanti. Arma. Arma. Attraversare. Attraversare. Seme. Seme. Dolori. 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 Votazione. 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 Partire. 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 Oceano. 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 Universo. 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 Costume. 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 spiegare capitano capitano fascino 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 dolore votazione votazione partire partire oceano oceano universo costum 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 capitano capitano fascino fascino ordine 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 ripetere lamentarsi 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 dizion dizionario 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 tendere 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 imposta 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 comune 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 palido principio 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 conto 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 ordine ordine ripetere ripetere lamentarsi lamentarsi dizionario dizionario tendere imposta imposta comune comune pallido pallido principio principio conto conto improvviso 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 senza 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 morto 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 stretto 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 accettino accettare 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 storia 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 Dozzina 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 Vasto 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 Disattivare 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 Altezza Altezza Improvviso Improvviso Senza Senza Morto Morto Stretto Stretto Accettare Accettare Storia Storia Dozzina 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 Vasto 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 Maleducato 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 Roccia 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 Fino Affettuoso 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 Fino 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 Osso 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 Rimpiangere Rimpiangere Collina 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 Si verificano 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 Lana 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 maleducato piacere roccia effettuoso fino osso rimpiangere collina collina si verificano lana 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 familiare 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 splendere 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 momento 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 paradiso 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 citare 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 deluso deluso semplice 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 decidere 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 Recuperare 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 Fortuna Fortuna Familiare FAMILIARE SPLENDERE SPLENDERE MOMENTO MOMENTO PARADISO PARADISO CITARE CITARE DELUSO DELUSO SEMPLICE SEMPLICE DECIDERE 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 RECUPERARE RECUPERARE DECIDERE Gigante. Revisione. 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 Costa. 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 Versare. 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 Esportare. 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 Quasi. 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 Porto. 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 Né. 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 Di valore. Di valore. Di valore. Di valore. Credere. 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 Gigante. Gigante. Revisione. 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 Esportare. Quasi. Quasi. Porto. Porto. Ne. Ne. Di valore. Di valore. Credere. Credere. Concorso. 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 Inserisci. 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 Arco. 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 Programma. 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 Carica. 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 Coraggioso. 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 caro bomba bomba leggero leggero concorso inserisci inserisci arco arco programma programma carica coraggioso coraggioso rapporto rapporto caro bomba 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 leggero cerimonia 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 pistola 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 effetto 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 rispetto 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 carburante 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 castello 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 ciotola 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 guerra apparire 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 da da cerimonia cerimonia pistola pistola effetto effetto rispetto rispetto carburante castello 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 ciotola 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 guerra guerra apparire apparire da da certo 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 al di là al di là al di là al di là comune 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 rotolo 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 sparare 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 salvo chi salvo salvo che salvo che invito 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 gestire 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 incoraggiare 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 Certo Certo Al di là Al di là Comune Comune Rotolo Rotolo Complesso Complesso Sparare Sparare Salvo che Salvo che Invito Invito Gestire Gestire Incoraggiare Incoraggiare Completare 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 Peso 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 Busta Busta Avvisare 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 Autore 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 Raccolto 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 Vagare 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 PASTO AUTORE ASPETTARSI RACCOLTO VAGARE PILOTA VILLAGIO VILLAGIO BACCHETTE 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 VELA VELA EVITARE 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 MOLTIPLICARE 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 TEMPIO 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 MALATTIA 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 SFORZO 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 HALMATTIA COLPIRE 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 Posto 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 Villaggio Villaggio Bacchette Bacchette Vela Vela Evitare Evitare Moltiplicare Moltiplicare Tempio Tempio Malattia Malattia Sforzo Sforzo Colpire Colpire Posto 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 Curioso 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 Elenco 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 Argento Argento Milione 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 allacciare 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 Dipartimento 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 Noce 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 Meravigliarsi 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 Proprio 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 Deliberato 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 Curioso Curioso Elenco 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 Argento Argento Milione Milione Allacciare Allacciare Dipartimento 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 Noce Noce Meravigliarsi Meraviglarsi Proprio Proprio Deliberato Volo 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 Conferenza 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 Offrire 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 Inattivo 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 Raccogliere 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 Rendersi conto Rendersi conto Anche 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 Scommessa Scommessa Gesto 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 Nervoso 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 Volo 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 Conferenza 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 Offrire offrire inattivo raccogliere rendersi conto anche scommessa gesto nervoso causa causa immediato media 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 talento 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 intelligente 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 avvolgere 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 esercito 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 cavolo campagna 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 finale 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 su l'esercitats come l'esercitamento immediato media media talento talento intelligente intelligente avvolgere avvolgere esercito esercito cavolo cavolo campagna campagna finale finale divertire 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 sangue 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 molto diffuso molto diffuso molto diffuso molto diffuso mordere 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 ingannare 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 mordere distinzioni marz per dell'uomo permettere permettere straniero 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 confrontare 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 depresso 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 vittoria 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 divertire divertire sangue molto diffuso molto diffuso mordere mordere ingannare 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 permettere permettere straniero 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 confrontare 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 depresso depresso vittoria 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 secolo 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 marina marina militare marina militare marina militare Fissare Fissare Azienda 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 Bloccare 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 Palcoscenico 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 Informale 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 Corso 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 Necessario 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 Marina militare. Netto. Netto. Fissare. Fissare. Azienda. Azienda. Bloccare. Bloccare. Palcoscenico. Palcoscenico. Informale. Informale. Corso. Corso. Necessario. Necessario. Per tutto. Per tutto. Per tutto. Per tutto. Muto. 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 Diavolo. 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 Adulto. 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 Esame. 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 Difficile. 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 soffio forno forno breve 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 per tutto per tutto muto muto diavolo diavolo adulto esame esame difficile difficile palestra palestra soffio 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 forno forno breve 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 gioia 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 fortuna attività commerciale attività commerciale attività commerciale messa a fuoco normale normale rimanere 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 nello stesso modo nello stesso modo nello stesso modo risolvere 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 isola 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 come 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 sentiero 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 gioia gioia attività commerciale attività commerciale cattle messa fuoco messa a fuoco messa a fuoco e e quelle che normale rimanere rimanere nello stesso modo nello stesso modo risolvere risolvere isola come sentiero collegare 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 evidenziare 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 colpevole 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 celebrare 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 amaro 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 costo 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 pigro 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 viaggio off viaggio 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 Collegare Collegare Evidenziare Evidenziare Colpevole Colpevole Celebrare Celebrare Amaro Amaro Pelliccia Pelliccia Costo Costo Pigro Pigro Rubare Rubare Viaggio Viaggio Interno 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 Via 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 Polo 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 Cosa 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 Vario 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 Mentre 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 Affare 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 litigare femmina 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 mente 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 interno interno via via polo polo cosa cosa vario vario mentre mentre affare affare litigare litigare femmina femmina mente mente pregare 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 eccitare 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 articolo elemento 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 appendere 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 locale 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 giornale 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 Superficie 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 Aspro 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 Livello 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 Pregare Pregare Eccitare Eccitare Articolo Articolo Elemento Elemento Appendere Appendere Locale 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 Giornale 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 Aspro Aspro Livello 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 Sfondo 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 Futuro Futuro Regolare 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 Parecchi Orrore Orrore Riforma Incidente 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 Cura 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 Menzogna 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 Abbastanza Abbastanza Sfondo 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 Parecchi Parecchi Orrore Orrore Riforme Riforma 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 Incidente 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 Cura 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 Menzogna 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 Abbastanza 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 Telaio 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 Cura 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 Solitario. Solitario. Sperimentare. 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 Acido. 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 Minuscolo. Minuscolo. Telaio. Telaio. Dubbio. Dubbio. Popolazione. Popolazione. Paura. Paura. Soggetto. Soggetto. Tenere conto. Tenere conto. Tenere conto. Solitario. Solitario. Sperimentare. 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 Acido. Acido. Catena. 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 Irritato. irritato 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 coinvolgere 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 sviluppare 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 preparare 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 Ritorno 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 Sindaco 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 Farina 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 Pari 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 Cari Raramente irritato coinvolgere coinvolgere sviluppare sviluppare preparare preparare ritorno ritorno sindaco sindaco farina farina pari raramente raramente sabbia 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 compagno compagno com congregation com l'intelligente room majesty Intelligente Interesse Possibile Possibile Tentativo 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 Superare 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 Marchio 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 Strano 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 Zanziara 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 Sabbia Sabbia Compagno Compagno Intelligente Intelligente Interesse Interesse Possibile Possibile Tentativo Tentativo Superare Superare Marchio Marchio Strano Strano Zanziara Zanziara Scalata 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 Schiavo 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 Obedire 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 Descrivere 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 Reddito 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 Educare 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 Sicuro Sicuro Veleno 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 Elettronica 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 Scalata Scalata Schiavo Schiavo Obbedire Obbedire Descrivere Descrivere Reddito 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 Educare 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 Sicuro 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 Elettronica Elettronica Troيت Sincero Sincero Ammirare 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 Cittadino Cittadino Condividere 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 Tesoro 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 Clinica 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 Effettivo Effettivo Chiuso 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 Pubblicizzare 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 Se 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 Medio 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 Ammirare Ammirare Cittadino Cittadino Condividere Condividere Tesoro Tesoro Clinica Clinica Effettivo Effettivo Chiuso Chiuso Pubblicizzare Pubblicizzare Se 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 Medio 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 Giurare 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 Droga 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 Sapone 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 Passeggeri Eroe Accadere Vergogna Palazzo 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 Giurare Giurare Documento Documento Droga Droga Cipolla Cipolla Sapone Sapone Passeggeri Passeggeri Eroe Eroe Accadere Accadere Vergogna Vergogna Palazzo Palazzo Formale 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 Acquista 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 Sotto Provisione Previsione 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 Carriera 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 Avviso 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 Sfida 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 Adolescente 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 Chiodo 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 Campo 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 Formale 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 Acquista Acquista Sotto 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 Provisione Provisione Carriera Carriera Avviso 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 Sfida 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 Algo Chiodo Campo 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 Riparazione Considerare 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 Attivo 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 Vita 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 Lupolo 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 Salvare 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 Ruolo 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 Ammettere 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 Angolo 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 Ammettere Ammettere Comporre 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 Riparazione Riparazione Considerare Considerare Ammettere Attivo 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 Vita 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 Luppolo Luppolo Salvare Salvare Ruolo Ruolo Ammettere Angolo Angolo Comporre Comporre Lavoro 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 Fresco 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 Badante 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 Salegname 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 Calma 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 Romantico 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 Diverso diverso crudo crudo impostato impostato svegliare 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 lavoro fresco fresco badante badante falegname calma calma romantico romantico diverso diverso crudo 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 impostato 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 svegliare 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 divario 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 tesoro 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 attacco attacco eleggere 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 incolle incolla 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 scuotere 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 nativo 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 diapositiva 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 incontro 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 significare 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 divario divario tesoro tesoro attacco attacco e leggere e leggere incontro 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 scuotere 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 nativo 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 diapositiva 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 incontro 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 alba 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 a funzione anziché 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 paliew ponte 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 piatto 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 prendere in prestito? prendere in prestito? prendere in prestito? ordinato perdono perdono capitale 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 guadagno guadagno alba alba funzione funzione anziché anziché ponte ponte piatto piatto prendere in prestito prendere in prestito ordinato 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 perdono perdono capitale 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 Grazie a tutti